Tieni, 50 dollari, prendo quest'album Oh cacchissimo, Chris, abbiamo i soldi per pagare la tassa di iscrizione Ora per i prossimi 5 giorni dovremo concentrarci solo sulla preparazione Da domani sveglia all'alba Papone, papone, è ora di alzarsi No, c'è rompicacchio, Chris, è l'alba, non vedi? Sì, ma mi avevi detto di svegliarti Sì, sì, ma adesso però vieni qui a letto un attimo Vieni qui, vieni, vieni col papà e la mamma Ok, ma per la preparazione? Mmm, che odorino di formaggio fuso Gnammi, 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 gnammi Signore e signori, benvenuti alla gara che incoronerà il campione assoluto di Mangia o Dog Diamo il benvenuto al nostro imbattuto campione mangiatore, Charles Yamamoto Oh porca zozza, quel tipo è enorme Ai vostri posti, in posizione, mangiate Andiamo, Chris, stai andando bene, continua così, ci sei quasi Sarà meglio che mi dia da fare Dai, sei indietro dei quattro o Dog, andiamo, veloce Oh, non me ne entra più neanche uno Ricorda quello che ti ho detto Ho tutte quelle strane piccole cisti intorno alle palline Ha ragione, sì, posso farcela Abbiamo un vincitore, signore e signori, incredibile, Charles Yamamoto alla fine è stato battuto Chris ce l'hai fatta, sei un campione, ora puoi scegliere la tua gruppi per il tour Ehi là, campione, guardalo, si rilassa dopo la grande vittoria Peter non si sta affatto rilassando, ha un gran mal di pancia Chris è già sovrappeso, dobbiamo cominciare a pensare seriamente alla sua salute Ho deciso di iscriverlo a un campo dimagrante Si prenderanno tutti gioco di me Oh, andiamo, chi vuoi che si prenda gioco di te? Ehi, ciccione, so che vai al campo dei lardosi, quello è il tuo posto Peter, la vuoi smettere? È meglio se non ti fai vedere al ballo di fine anno, e tu muoviti Scusa, Chris, io devo andare con lui Avete davvero intenzione di lasciarmi qui? Sì, tesoro, sarà come in campeggio Ma io non ci voglio stare, per favore, riportatemi a casa, non lo voglio fare il campo dimagrante Andiamo, Chris, tua madre ha ragione, ti farà solo bene E come mai? Allora tu non lo devi fare, sei molto più grasso di me Ah, bella domanda, Peter Perché non resti anche tu con lui? Di che stai parlando? In fondo sei tu che l'hai iscritto a quella gara di mangia hot dog Chris ha ragione, potresti approfittare per buttare giù qualche chilo Forza, giù dalle brande, gente Che cos'hai qui? Barretta di cioccolata, eh? Altre cose di contrabbando? No Non dire bugie, ricorda che il padre ti guarda Quando non è girato dall'altra parte Eh, Peter Griffin, clown del gruppo Dov'è il tuo bagaglio, ciccione? Oh, controlla pure la mia borsa di manzo Ma all'interno è foderata di abbacchio Eh, Peter Griffin, clown del gruppo Sta andando in cerca di guai, mister? Ah, a te non c'è proprio verso di farla in barba, eh? Mi sa che ho trovato lana per i miei denti Peter Griffin, clown del gruppo Credo che mi troverò bene qui al campo dimagrante Ti piace quando sto così a pecorina? Silenzio, sono io il clown del gruppo Dopodiché entrò nella cucina Apri lentissimamente il frigorifero Ed era vuoto E allora l'uomo, indebolito dalla fame E cercò il telefono di un ristorante Che facesse consegne a domicilio Ma riuscì a trovare solo un posto per vegetariani Quei posti così non esistono, vero? No, non esistono O forse esistono Insanacola! Qualcun altro ha una storia che vorrebbe condividere? Peter? Eh, sì, certo C'è stata quella volta che ero lì su un autobus E il tipo seduto vicino a me aveva un vassoio di pollo fritto Ed ero letteralmente avvolto da quell'odorino E anche se non conoscevo quel tipo Ho cominciato a riempirmi la bocca di pezzi di pollo Imbarazzante L'ho fatto anch'io Era una cosa deliziosa Ma non si trattava di pollo fritto Si trattava di un bambino Di un bambino Oh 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 ah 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 ah